Ciao Patavini, vi do il benvenuto in un video dedicato a 5 pizzerie da provare a Padova. Sarà il primo di una serie che andremo a realizzare perché le pizzerie sono tante, i gusti e i sapori sono soggettivi. Noi andremo a chiedere ad ogni pizzaiolo una margherita e una pizza a loro scelta per capire l'identità, il pensiero e la filosofia che c'è dietro alle loro pizze. Siete pronti? Quanto adoro e quanto mi piace l'arte bianca e la pizza in generale. Beh, io ho il pomodoro un po' nelle vene. Voglio, stiamo parlando troppo. Devo mangiarla calda la pizza. Ciao, grazie. È stupenda, Davide. Ciao Patavini. Che fregato. Patavini, sono tornato da Maria di Maxim. Grazie Ciao. Maria. Grazie a voi. Anche oggi mangiamo pizza come hai detto poco fa. Sì, assolutamente, non vedevo l'ora. Beh, io sì, non vedevo l'ora, devo essere sincero. Ho una dipendenza, te lo devo dire proprio. Immagino, perché appunto nel mentre che preparavamo le pizze mi dicevi che mangi sempre pizza. Probabilmente qualcuno può non credermi, ma è veramente così, No, non no. riesco a smettere. Io ti credo e lo farei anche io. Raccontami a proposito un po' la filosofia che hai tu dietro la scelta degli impasti, degli ingredienti e dietro la tua pizza. Per prendere un esempio, la tua è con la zucca perché il periodo chiama, quindi io sto incanalando questo tipo di pensiero sui miei clienti. Giusto dire Sì, così? hai una filosofia Giusto? volta Sì. alla stagionalità. Stagionalità, sì, assolutamente, cercando sempre di rimanere in un prezzo abbastanza contenuto anche per cercare di offrire il mio prodotto a tutte le Certo. persone, cercando di mantenerlo sulla stagionalità del prodotto. Quindi al momento c'è la zucca, la cima di rapa che non vedevo l'ora con la salsiccia, tutte cosine un po' più particolari, insomma così via andando. Stagionalità e accessibilità. Sì. Com'è nata Pizzeria Maxim? È nata da un pensiero del mio papà con la mia mamma, ma all'epoca c'era anche la cucina. Durante il Covid ho partorito l'idea di fare solo Solo pizzeria, pizza. sì, quindi tornare alle origini, perché mio papà è nato come pizzaiolo, fare un prodotto che potesse emergere su tutti gli altri. E così è stato. E pizza napoletana rigorosamente, Sì, perché sì. tuo papà so che non faceva pizza napoletana. No, faceva la classica, quella sottile, fa conto che il suo panetto era un 160 grammi, questo è 280. Lo so. Anche se non sembra quando poi la mangiate, perché c'è chi riesce a mangiarne anche 2-3 alla volta. Confermo, io ne ho prese 2 l'ultima volta che sono venuto. Hanno tutta la mia stima. Direi che andiamo all'assaggio. Vai, io Cosa prendo dici? una margherita, È sempre molto buona. La margherita l'ho già assaggiata, io ho chiesto appositamente la margherita e la pizza a vostra scelta per questo motivo, anche perché è bello sentire un po', anche vedere oltre alla stagionalità un po' di creatività, un po' di scelta anche degli ingredienti, non solo degli impasti, delle metodologie. Molto buona, saporita, delicata, leggera. Non sembrava vederla, ma in realtà è molto leggera, come in realtà tutte le tue pizze, perché anche le altre che avevamo fatto in passato erano corpose ma leggere. Grazie. Adesso io mi gusto un po' di anche margherita. Ok. Loro li salutiamo e ti lascio andare a sfornarne Va altre. bene, ok. Grazie intanto, Grazie sai. a te, è sempre un piacere. Alla prossima. Immancabile nel nostro tour di queste 5 pizzerie anche Balobino. Sono qui con Davide che è l'ideatore e tuttora anche le mani del progetto. Ciao Davide, ben ritrovato. Ciao, piacere mio, Grazie di averci riaccolto. ci mancherebbe. Io voglio che mi racconti brevemente, vorrei che mi raccontassi brevemente l'idea, l'anima e gli impasti di Balobino, perché prima gli ho chiesto, attualmente ne hanno 8 in carta di impasti diversi. Esatto, l'idea nostra è quella di portare avanti una tradizione di famiglia che nasce dai lievitati e quindi l'abbiamo sviluppata in questo formato. Abbiamo 8 impasti, 4 di quali sono cotti al vapore, quindi abbiamo una di grano duro e qui una di riso e orzo con un gritto di lenticchie e grano saraceno. Hai delle bellissime pizze, tu giustamente ogni giorno ti metti alla prova, esperimenti. Esatto. La sì. ricerca che tu fai non è solo sugli impasti, ma anche sugli ingredienti e gli abbinamenti, perché sono pizze molto belle da vedere e anche molto buone da mangiare, grazie anche alla qualità degli ingredienti che hai. Esatto, sì. Qui abbiamo un mix di pomodori pugliesi con una stracciatella pugliese, dei germogli di basilico genovese. Qui invece abbiamo sempre stracciatella, maiale cotto a bassa temperatura, spinacino al vapore, un fondo di porcino e un battuto di fiorone. Questa è la fuoricata del momento, questo è il grande classico. Grande classico, non ho potuto fare a meno di chiedertelo, l'ho anche già assaggiato, questa non l'ho mai provata, quindi posso dirti, partiamo da Devi. questa, a te l'onore. Mi butto anch'io? Vai. Grazie. Proprio ricorda la stagione, l'impasto è croccantissimo, super saporito. Se ti rimangono altre 10-12 base di queste me le porto a casa, me le mangio tutto il giorno perché io morirei mangiando queste cose. Dopo te le do. Vai, volentieri. Abbinamento molto fresco, molto curato come tutti quelli che fai te. A me piacciono le tue pizze perché sono un quadro e io adoro l'arte bianca, lo sai, lo sanno. Me l'avevi raccontato, sì. Faccio un altro morso.
La tua, Davide, è una pizza diversa dal concetto di pizza che è intesa solitamente in giro. È una pizza degustazione, è una pizza molto attenta, abbinata in questo caso ad un rosé. Le persone possono scegliere diverse tipologie di pizze, anche sperimentare il proprio palato e le tue e le vostre mani, giusto? Esatto, noi consigliamo sempre di sviluppare la cena con la condivisione della pizza. Si decide, si dibatte su che degustazione fare. Certo. E noi consigliamo di usare così il nostro prodotto. Come abbiamo fatto adesso, io ti ho chiesto la margherita classica e tu mi hai proposto io ho questa insistito su questa. bellissima. Non è neanche troppo insistito. Cin. Sì. È stupenda, Davide, cioè anche con l'olietto lì, cioè c'ha tutti gli ingredienti al posto giusto e lo sai, non te lo devo dire, però giustamente lo faccio notare a loro. Sono così. Vorrei dire come me la ricordavo, ma forse non me la ricordavo così buona. Mondiale. Anche il pomodoro, c'è molta attenzione appunto sia nella ricerca come dicevi tu, sia come viene steso nella base. Super buono, super gustoso. E la semplicità premia. Patavini continua il nostro viaggio nelle 5 pizzerie da provare a Padova. Oggi sono con Ronny, che adesso vi presento, da Tosca. Ciao Ronny. Ciao. Grazie dell'accoglienza. Cosa rappresenta la vostra idea di pizza e da cosa è nato Tosca? Tosca nasce da una passione per questo mestiere, per questo lavoro e soprattutto per la pizza. Ci piaceva fare appunto un prodotto a nostro gusto, con un impasto fatto da noi, con dei prodotti di stagione. Perciò noi cambiamo il menù anche 4 volte all'anno in base alla stagionalità dei prodotti. Cerchiamo di fare poche pizze ma fatte bene a nostro gusto. Fate molto bene, secondo me menù con troppe proposte non sono mai troppo utili e voi mettete anche molta attenzione nell'impiattamento e nel dettaglio. So perché vengo a mangiare ogni tanto, so perché ho visto il menù e quindi lo posso affermare con molta certezza. Quante tipologie di impasti proponete voi? Noi facciamo un tipo di impasto che è un tipo napoletano, non è proprio il napoletano, segue il disciplinare. Da quanti anni siete qua? Abbiamo superato i 4 anni. Ah bene, quindi fra un po' c'è In il pieno quinto Covid, compleanno. sì. Vabbè dai, nel bene e nel male ha portato qualcosa anche il oltre Covid. alle aspettative. Sono contento per voi, pensavo di più di 4 anni, devo 4. dirti la verità, però festeggeremo il quinto compleanno allora quando arriverà. Ronny ci ha portato al tavolo entrambe le pizze, vi assicuro che quanto ho amato vederle fare, amerò il momento perché non vedo l'ora di assaggiarle. Partirei dalla più semplice, come sempre ci siamo fatti fare una margherita e una loro scelta, in questo caso la Tosca, con porcini saltati, crema di zucca, guanciale croccante di Sauris e scaglie di tartufo nero. Gli ingredienti molto buoni, si sente l'olietto buono, il pomodoro San Marzano, l'impasto mi piace molto, che c'è da dire, non vedo l'ora di provare la Tosca. Il profumo che emana questa pizza, e non è solo quello del tartufo, è incredibile. Vado subito al taglio e all'assaggio. Bella saporita, bella autunnale, bella ricca, ma allo stesso tempo delicata ed equilibrata. Mi piace moltissimo quando le pizze diventano un quadro, un'identità dell'artista, sia del pizzaiolo sia di chi crea le pizze o chi crea il menù. Grazie. Patavini, ne approfitto, sono arrivate le pizze calde, io mi sono accomodato con Giorgia, ciao Giorgia, Ciao. che è la titolare di ben tanti locali. Siamo alla Mafaldina, in centro in questo centro, momento. a Padova. E come sempre ho chiesto una margherita e una pizza speciale, raccontacela direttamente Allora, tu. qui abbiamo la margherita extra top, nonché un mix tra fior di latte di agerola e bufala, entrambe campane, teniamo molto a questa cosa Lecito. qui, olio e pomodoro San Marzano, con delle foglioline di basilico sia in cottura che fuori cottura. Ho visto. Dopodiché mafaldina bianca senza pomodoro, con provola affumicata, anche questa di agerola, tarallo sbriciolato con sugna e pepe, chi è napoletano lo conosce molto Chiaro? bene. La Anche chi non è napoletano. anche dai, chi non è napoletano, ma la cosa diciamo bella di questa pizza è che il cornicione è ripieno con ricotta e salame Napoli, che è un salame bello stagionato. Mi riporti a tanti anni fa, quando io vivevo a Pescara, mangiavo sempre in una pizzeria napoletana il cornicione faceva il ripieno, quindi sono cornicione. molto contento di questa cosa. Bene, grazie. Racconta un po' com'è nata la vostra voglia di fare pizza, la vostra Sì? idea di pizza. Beh, io ho il pomodoro un po' nelle vene, no? Perché vengo da Bella una questa. famiglia, mio nonno pizzaiolo, è venuto a Padova negli anni 60, ha aperto la pizzeria, lui e i suoi fratelli. Io ero piccolina, dopodiché per un periodo abbiamo preso altre strade rispetto alla ristorazione e a una certa ho detto al mio compagno, Torniamo in pizzeria. gli ho detto o torni a Padova o ti lascio. Alla fine è tornato, hanno aperto i locali, capito? Esatto, la prima a Pontevico d'Arzere, poi Ponte Certo. San Nicolò, la Sporto di Pontevico d'Arzere, centro storico e tra poco Monselice. Vabbè, andiamo all'assaggio, dai, non riesco a resistere. Io ormai la conosco troppo bene. Immagino. Ti sto facendo assaggiare una birra amalfitana. Infatti quando Ok? l'hai nominata prima ho detto wow, vai. Kombucha di limone. Che tipologia, che stile è? Questa è una Pilsen. Bellissima. Vediamo se si sente la costiera subito al naso. Vado in E io? vacanza, Mi bevo un americano. Cheers.
Tu fai il campano e io faccio la padovana. Esatto, ci si invertono i ruoli, vedi, è una certa, molto buono. È una bella chicca questa. Devo ancora arrivare al cornicione, ma provo la fumicata, mi fa impazzire. Con Arriva, la croccantezza del tanto tarallo. la finisci, la finisci. Voglio, stiamo parlando troppo. Devo mangiarla calda la pizza, hai capito? Mo stai zitto e mangi. Ma adesso voglio assaggiare anche la tua, Cioè io devo dargli la mia pizza adesso. Io adesso Ha ti deciso richiedo questa la cosa, io volevo continuare. Dopo invece... te la rilascio, Va se bene. vuoi. Ma io ho l'obbligo Di assaggiare. e la volontà di assaggiare. Va bene, farò esattamente. anch'io questo sforzo. Anche questa. Poverino. Io quando mangio la faldina mi vengono in mente le montagne della Ah, costiera sì? amalfitana. Bello questo ricordo. È bello quando uno mangia un Sì. cibo, un prodotto, Un prodotto, qualcosa e perché ricorda... tutti collegano la costiera amalfitana al mare. Invece, E la invece- costiera amalfitana è molto monti, non solo pesce, ma anche animali come e ritrovi maiale, la provola, la sugna, esatto, salame. E quindi noi che veniamo da Ravello, quindi sopra, non siamo abituati a mangiare il pesce come tutti pensano. Vedi? Con questa Bella chicchetta. questa. Ti ringrazio per questa chicchetta, molto aggradita. Prego. Altra pizzeria, siamo zona Paltana da Pizzeria Tramerli. Gode di meno fama delle altre solamente perché è più recente. Una pizza molto interessante che adesso vi porto a scoprire. Andiamo. Patavini, io mi sono accomodato con Michele, che è uno dei Ciao. Tramerli. Assolutamente sì, Io gli ho richiesto la margherita, lui ci ha presentato la Tramerli. che secondo me è una delle pizze migliori che abbiamo in menù e ci identifica proprio per la bellezza anche estetica oltre che per la bontà della stessa pizza, ma dopo te ne faccio assaggiare una. Infatti io posso solo immaginare e fidarmi di te. Mi racconti un po' la storia che io conosco già dei Tramerli e del Certo. perché nasce questa pizzeria. Assolutamente, beh, io abito qua vicino e con i miei soci, appunto gli altri due Merli, avevamo sempre avuto la voglia di avere un piccolo locale dove fare la pizza, visto che venivamo tutti nell'esperienza scolastica nostra come aiuti pizzaioli piuttosto che camerieri in pizzeria. Quindi abbiamo trovato questa opportunità, l'abbiamo comprata, rifatta completamente, e abbiamo dato un'identità nostra e adesso stiamo lavorando molto bene, la clientela è molto contenta Io posso confermarlo perché l'ho già provata. e niente, dobbiamo provare Dai, andiamo. questa pizza. La base di questa pizza, il sugo di pomodoro che c'è sopra, lo facciamo noi sulla base di pomodorini che mettiamo in forno, li frulliamo e quindi ha un sapore veramente particolare. Dobbiamo fare per forza cambio piatto adesso perché mi stai mettendo troppa voglia. Io vado a dire che questa margherita è molto leggera, l'impasto presumibilmente, ma in realtà già lo conosco, è molto digeribile, Certo. è molto leggero, è una buona margherita. C'è una ricerca anche sulle farine molto particolare, proprio perché essendo nato un po' come gioco, curiamo molto le materie, facciamo molta ricerca e quindi la pizza viene fuori Certo. molto digeribile anche per tutte le ore di lievitazione, di maturazione che facciamo fare e il risultato è molto buono. Volevo proprio andare un po' sul tecnico, l'impasto, che farine usate e quanta maturazione hanno? Allora è un mix di farine, è sempre un segreto poi Io ci ho provato. Stiamo parlando di un impasto al carbone vegetale, quindi anche qua un mix di farine con l'aggiunta di carbone vegetale che rende la pizza molto leggera e secondo me, ripeto, anche molto bella da vedere. Io credo anche molto gustosa, a maggior ragione anche per la salsa di pomodorini che fate voi al forno e come dici tu è anche molto bella da vedere, che è un bel quadretto, quasi un peccato mangiarla. Poi c'è del grana in cottura che esalta proprio tutti quanti. E che fa la piccola crosticina insieme alla Assolutamente. mozzarella. Quello che avevo detto. Non posso dire niente, è un'esplosione incredibile al palato. Si sente il grano, si sente la sapidità dei pomodorini. L'impasto è molto buono effettivamente anche questo. L'occhio vuole la sua parte anche perché il gioco del carbone vegetale è anche quello. Vai, ciao. Patavini, abbiamo terminato il nostro viaggio in queste 5 pizzerie. Spero che questo video vi abbia messo curiosità, tanta fame, tanta voglia di pizza. I pareri che vi ho dato sono puramente soggettivi, quello che sentivo nel momento e quello che il mio palato e le mie emozioni avevano voglia di comunicarvi. Fateci sapere nei commenti la vostra pizza preferita e ci vediamo per l'episodio 2. Ciao! Stavo bevendo di nascosto, ma il mio camera mi vuole riprendere tutti i momenti, come è giusto che sia.